altro che provoca di promulgere questo ma così mi faccio la grande va bene sarò ma adesso va va a presto bella ok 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 dimmi se prendi il microfono e prendi me se prendi il cavalletto mi devi dire tutto quello che prende le neri te oh so hot, so big, so fresh Anche domani vado a fare queste cose pesanti Andiamo a agghiarci Non è pesante Sali qua Ah boh, sai vedere il culo ogni tanto un pochino Fai l'aiuto pure, dai Vai Roba delle le culo ogni tanto un pochino pure voi Un, due Oile Fai le mariacci Sì A tuo sorella Non pare Cosa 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 Quello si vede? Cosa Mi diverterà pure, aspetta Quale? Si vede quello che non so, penso sia quello di là Sì Andiamo a prendere i banini Come una giornata, una mattinata di ripresi Non lo so, non ne sono sicuro Ma c'è la pubblicità Ma stavano così Le hai messe tutte a minchia sicuro Così erano Voi lo vede Guarda Questa E' al posto di questa Poi devo battere Ti vedi, mi sa forse Bastardi I cani Gli animali tripedi Tripedi E le Qua vede Che è me, che è me Ok, me lo Così, perfetto Così Cosa? Tutto Ti vede? No, io Intendevo me Primo luglio Al solito manca... Rica Odore Aspettate che è il motore D'ora in poi starò zitto Partito Quello è Saro, guardate che incazzato Che cazzo Vai, non lo fa ridi Non ci vuole far perdere Cazzo, Saro No, muovetevi Ok Azioni Stavo a fare Stavo a fare Stavo a fare Stavo che passiamo con questo Con questo E No, che ti disse C'era Cazzo dove? Vabbè, ti credo Cammela Ti voglio credere Ma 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 Stati accorti Che se mi hai detto una cazzata Stati accorti Che se Che Mi hai detto una cazzata Rosario Fornisce Ti ha detto Che ti ha detto Che tu Che tu hai detto Io Non lo faccio fare male No, non ne capito proprio niente Ma c'è il napoletano No No E fino a quando E fino a quando Si, ma mai tu l'hanno Più le pizze E ci rimane Fondate E tu L'hai detto una cosa Fino a quando Non tengo la niente E Porto La lavanderia Che cazzo Oggi Io Ciao caro Così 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 la possiamo fare Pone il napoletano Oh no Inizia la partita scarica Vabbè dai facciamo Ciao Carmela Saro Dove eri andata? Per fare delle consegne per mia madre Carmela Non mi dire minchiave Lo so dov'ero E dov'ero sentiamo Eri che passiavi con quello Ti hanno visto tutti in paese Eh bravo Passiamo con quello Un cliente della cutia La mamma gli ha sistemato la giacca Minchia che palle E non conosceva la strada per la lavanderia Ma è minchia Stabattuta che palle Di nuovo Eri che passiavi con quello Ti hanno visto tutti in paese Eh bravo Passiavo con quello Era un cliente della cutia E la mamma gli ha sistemato la giacca Minchia che palle Se me la ripeti Eh bravo Eh bravo Camminavo con uno Un cliente della cutia Che sei venuto a prendere E siccome non conosceva la strada L'ho accompagnato in lavanderia Carmela ti voglio credere Ma bada bene che se mi hai detto una cazzata Quello lì lo faccio finire male Carmelo finisci Ehm Ehm Carmelo Eh scusate Questa è una retroscena Questa è il ciclo Ma chi è Carmelo? Ah C'è anche un carbolo Ah Non bastava Fausto Rosario Dimmi questa battuta Questa qua così Ovviamente ho guardato nel nulla Sì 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 E ricordati una cosa Fin quando non ho un anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo voglio E un'altra E un'altra E ricordati una cosa Fin quando non Aspetta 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 Io devo registrare no? Partito Che sai Vai E ricordati una cosa Fin quando non ho un anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo voglio Me la puoi fare ghezzata a bordello Te la posso fa? Non mi piace come la stelle città Girami il microfono più verso di lei Fata Così E ricordati una cosa Quando non ho un anello al dito Bordello Ah ok E ricordati una cosa Fin quando non ho un anello al dito No Voci voci Non ho un anello al dito Però si fince Vai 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 Lei lo sa com'è Facciamo Vabbè facciamo Questa E poi la rifacciamo tutta un'altra volta Facendo buce E vediamo poi qual'è meglio Audio 36 Falla tipo minacciosa questa Bella in verticale Bellissima Sempre Ma no Non è più meglio questa Vai E ricordati una cosa Puttana di Eva E ricordati puttana di Eva Ok, vai E ricordati una cosa Fino a quando non ho l'anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo ho voglio No, sempre piano E se tu non mi dici come la devo fare Gridata, gridata Incazzata Saro, mettiti qua che ti vedi riflesso Vai E ricordati una cosa Fino a quando non ho l'anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo ho voglio Ma che sto voglio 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 Di nuovo Ah, voglio E ricordati una cosa Fin quando non ho l'anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo ho voglio No, voglio Dillo in italiano Voglio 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 Dillo in italiano Voglio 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 No, no, voglio deve dire Chi cavolo ho voglio Di nuovo Voglio Liscio Non lo dire doppio Voglio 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 E mi viene voglio Eh no Di dire voglio Non esiste voglio Voglio Esiste voglio Non voglio Non voglio niente Di nuovo Voglio E ricordati una cosa Fin quando non ho l'anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo voglio Allora dici troppo tranquilla Devi gridagli Gridagli E ricordati una cosa Fino a quando non ho l'anello al dito Posso portare alla lavanderia chi cavolo voglio Che cavolo mi pare Se no la vuoi dire in dialetto Però in dialetto è brutto Chi cavolo mi pare Però prima l'ha fatta tutta con voglio Infatti, no, lasciamo voglio ormai Sono libera di accompagnare alla lavanderia chi cavolo voglio Sono libera di accompagnare alla lavanderia chi cavolo voglio Vedi qua A voce bassa viene bene E quando gridi che fai Che la fai Zitti un colpo? Grazie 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 Grazie